Musica Parte Parrino, il tiro e il gol! Il gol di Parrino! Scarica per... E c'è il gol! Il gol di Panichi! Attenzione, c'è il gol! E c'è il gol di Parrino! Riparte Veneri per Panichi, ancora Panichi. Chiude Midi, Panichi, Panichi. Prova il destro e lo fa Panichi! Il gol di Panichi all'angolino basso. Sì, ancora Imiti, appoggia per Aiello. Il rinvio chiude, Abate. Il tiro e il gol di Francesco Abate. Veneri. Veneri scarica per il numero tre. Attenzione, Panichi. Il tiro e il gol! Ancora lui! Riparte qui, anticipato Parrino da Veneri. Il grande gol di Veneri all'incrocio dei pali. Grandissimo gol. Chiusura, Francesca Abate. Ancora Abate, appoggia per... C'è il gol di Panichi su assist di Leonardo. Libra di Cardarelli, ancora Abate. Cerca Panichi, è solo Panichi. La mette in mezzo, lungo il tiro e il gol! Di lungo in contropiede. Dio. Il gol di Paglia. Imiti, è solo Panichi. Il gol di Paglia. Sì. Di lungo in contropiede.